Ciao, sono Lara, pochi dicciani e vivo in Croazia, spero che tu abbia una buona giornata. Ciao Peter, già moze due la glascia e da prendere l'anglese. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. Ciao, sono Iva, sono 12 anni, ho due alte ragazze, Lora e Emma, vivo in Croazia.